Ah! Che grazie essere picchiato! E non ti ha mai amato, e non sa nemmeno cosa sia l'amore. E tu che sei? Amato esagerare, sbagordire da gente. Facevo tutto con tutti. A me delle vostre storie di froci non mi interessa. Smetto di fare la puttana al tuo servizio. Potrei rovinarti in un attimo. Siamo o non siamo una famiglia? Nella vita nemmeno si parla di voi. Se al tuo amichetto gli brucia il culo, non è certo per i calci dell'altra sera. Il problema è che oggi l'ignoranza non passa più dalla strada, ma dei social network. Rui sta solo chiedendo aiuto. Vaffanculo, va, va, va. Ieri sera hanno picchiato Alessandro, il compagno di Marcello. Quello non è mio fratello. A te non ti preoccupare da controllo. Vado mangiati a vedere, però. Ci hanno convinto a diventare dei donatori di sangue e vorremmo sapere da lei a chi poter rivolgerci. Perverso. Di menti deviate come le vostre. Avevo una macchia simile in passato. Non sono mai riuscito ad eliminarla. Perverso. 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 Perverso.